I CULLA Rimembro quella sera dalle tende danzanti al vento svogliato. Innocente il mio spirito spiava l'approdo della notte, dove le stelle si intrezzarono al mio vano e fugace pensier. Infantile a stesso mio modo pareva la luce stanca e quelle candele esortavano i miei occhi schiusi a consacrarmi al sonno fuggevole. Oltre le schiere dei lumi, discosti e vani, rifiatava la mia coscienza sulle sponde delle voci prossime e dei silenzi disarmanti. Grazie per la visione!